E benvenuti ragazzi in questo nuovo video, noi siamo i Brothers Players Oggi siamo casati ragazzi Mi raccomando Federico del futuro monta molto bene questo libro Ma stia tranquillo signor Federico, sto lavorando da Dio Morirai, ma tua madre Città Città Questa è un po' di ecco Questa è un po' di ecco Il po' di ecco Musica Musica